ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, come stanno le mie ragazze e i miei ragazzi? In questa settimana abbiamo fatto di nuovo la lettura del Buongiorno con le stelle, è stato bellissimo, ma soprattutto mi avete scritto per email e anche ho visto nei messaggi, insomma, che si sono realizzati dei sogni, delle cose importanti grazie a quelle pratiche che abbiamo fatto insieme durante la lettura. Ma io... ma è bellissimo! Ma vedete quando ci diamo dentro e ci lavoriamo come realizzate le cose, è la vostra fede, ma è la vostra fede soprattutto, allora la fede va praticata. Cioè, nel senso, è il più grande potere con il quale siamo venuti al mondo, dobbiamo riaccordarlo. E quindi a cosa servono le pratiche, i mudra? Quando fate i mudra del loto, il mudra della Kundalini, quelli che vi ho insegnato fino adesso, ok? Non ve ne sto ancora insegnando altri, perché è meglio che quei mudra e quelle pratiche diventino potere automatico, va bene? Come diceva il grande maestro Sri Aurobindo, quando quelle pratiche, o comunque sia il potere automatico, è perché lo fai sempre, lo fai sempre, lo fai sempre. L'automatismo vecchio della mente razionale si trasforma nell'automatismo animico. E quindi ecco perché vi do a poco le cose. Ho in mente un'altra sequenza fluida yoga sciamanico dove proprio vi farò impazzire, cioè bellissimo, ma ancora non so, magari la faccio tra un paio di mesi, che mo comunque fa caldo, l'aria condizionata ce l'ho, è nell'altra stanza, però comunque mo fa caldo, fa caldissimo, anzi mo le temperature si sono abbassate, però fa comunque molto caldo. Quindi iniziate ad essere proprio gioiosi, è un mondo di gioia, gioia non significa... Ovviamente, come avete visto, qua c'ho il bollino che ho messo su tutti i tarocchi dove c'erano le signorine nude, altrimenti YouTube mi copre il video, insomma, diciamolo a bassa voce. I bollini, capito? Il falso perbenismo, il moralismo, siamo nel Kali Yuga, meraviglioso. La gioia non arriva, cioè nel senso, vi ricordate l'asticella, no? Allora, quanto più, diciamola così in termini crudi, quanto più dolore riesci ad accogliere con entusiasmo, che significa, entusiasmo viene dal greco enteos, che significa essere in Dio, essere nel Dio. L'evento è un ente, entità, spirito, Dio, divinità. Quanto più tu riesci a essere nell'evento, nel Dio, entusiasta quindi, quanto più tu riesci a sperimentare gioia. Ok? La gioia non si sperimenta evitando il dolore, ma alleandosi con i propri demoni. I demoni sono le forze più primordiali. Il demone è la forza che ti spaventa, il demone è la tua rabbia, il demone è la tua tristezza, cioè li vedi come demoni. Li vedi come demoni perché a livello sociale, a livello di cultura, le emozioni più forti sono state relegate nell'ombra, ok? Sono state relegate nell'ombra e quindi di conseguenza che succede? Che tutto quello che è troppo forte, no, non lo voglio sentire, no, sì. L'amore è lotta, la vita è lotta, ma contro le tue stesse resistenze al darti, all'offrirti a quel demone. Il demone sono le forze primitive, primordiali di cui la tua mente ha paura. E quindi il fatto che vi stiate alleando agli dei, dolce tristezza, dolce malinconia, il senso di impotenza, il senso di abbandono, vi state alleando a queste forze e voi riuscite a sperimentare gioie inaudite. Ok? Quando vi dico che quando sto nel dolore provo una sorta di sensazione quasi orgasmica, quel dolore, quel dolore, no? Il dolore psichico, il dolore fisico, quando tu entri in quella cosa, uketamo, ho fede in te, tu inizi l'asticella, da che? Facciamo di qua il dolore, di qua la gioia, mettiamola così nella dualità. Sento il dolore, no, non lo voglio sentire, no, non lo voglio sentire, no. E quindi provo la gioia, che bello, sono felice, ok. Sento il dolore, sì, lo sento il dolore, lo sento. Quando provi gioia, wow, è gioia estatica. Siamo nella dualità. Quello che riesci a sperimentare da un polo, lo riesci a sperimentare dall'altro.
Quindi non si tratta di scegliere emozioni felici, è una grande stronzata. Cioè, la psicologia da bar, la psicologia da bar, perché state cambiando la vostra vita? Perché vi sto passando informazioni primitive, quelle che hanno radicalmente cambiato la mia. Radicalmente. Si tratta di scegliere non emozioni felici, si tratta di dire sì a tutto, dire sì a tutto. Ecco perché tu sperimenti l'assoluto poi. Quindi la psicologia moderna, la psicologia da bar, come la chiama Selene da supermercato, no? È proprio quello, è proprio quello. Cioè, nel senso, la psicologia moderna è dirottata completamente su un solo polo, su un solo polo. Ma quando tu dirotti tutto su un solo polo, poi l'ombra ti acchiappa e ti devasta, il Dio ti asfalta. E quindi vieni sorpreso dall'invisibile, in negativo, devastato dall'invisibile. Ecco perché state sperimentando tutti questi risultati abnormi. Ma non ce li ha insegnato nessuno. Non ce l'ha insegnato nessuno le grandi leggi, le grandi verità. Perché? Perché non fa? Perché una persona libera è scomoda al sistema. Una persona libera delle proprie paure, attaccamenti e resistenze è una persona scomoda. È una persona scomoda. Perché è un Dio. È un Dio consapevole, siamo tutti dei, siamo tutti espressione del divino, no? E quindi è bellissimo, io ci do dentro questo, è meraviglioso, è meraviglioso. E sì, allora, bellissimo, quindi ragazze mie ragazzi, grazie, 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 grazie. Do un caloroso e folle benvenuto a tutte le ragazze nuove e i ragazzi nuovi, benvenuti nella nostra scuola di folli, pazzi, dove, come diceva Platone, all'epoca di Platone la parola fede non esisteva, si utilizzava la parola mania, la mania, no? Per indicare una persona con un forte, ardente desiderio di vita, la fede, veniva indicata con la parola mania. Allora, quando per mania, per folli, noi intendiamo persone di fede, ma di fede vera. E quindi, ragazze mie ragazzi, mi raccomando, iniziamo dalla mattina con il mantra Shrim Paramesvari Svaha per non accumulare karma, sciogliere quello in esubero, che abbiamo un bel po', diciamo. Ma noi già ce lo stiamo portando avanti, cioè nel senso stiamo sciogliendo parecchio. E poi la pratica della sera, ragazze mie ragazzi, lo dico per le ragazze nuove, lo trovate nella playlist yoga sciamanico. Fallo appena sveglio e fallo prima di dormire, c'è scritto, sui due podcast, va bene? La sera ti allei all'amante mistico, la mattina con il mantra tu fai azioni. Perché i mantra sono forti, come mi state scrivendo? Perché i mantra attivano il potere automatico. Ci sono delle memorie quando tu pronunci il mantra che tu ti rendi conto che fai delle cose che non avresti fatto se non avessi pronunciato il mantra. Delle memorie, le cellule lo riconoscono perché noi stiamo qua sin dalla notte dei tempi e quando tu fai vibrare con il suono della voce, con il mantra, le cellule si ricordano e attivano il potere. Eccolo qua, ecco qua. È meraviglioso. Grazie, grazie, grazie perché state diventando ricche e ricchi, prosperi e quindi liberi, liberi. Allora, un altro appunto per le ragazze e i ragazzi nuovi che mi stanno mandando mail per le consulenze, lo ribadisco, non riesco a farne più di un tot a settimana perché il lavoro per il canale è prioritario, cerco di supportare quante più persone possibile nel modo più efficiente e più efficace che posso fare. Quindi ragazze mie ragazzi, se non vi rispondo entro un tot di tempo, prima dicevo entro un mese e mezzo, rimandatemi la mail. Ma intanto ragazze mie ragazzi, studiate e praticate. Come vedete le nostre sorelle e fratelli stanno realizzando tutto, che significa prima di tutto una realizzazione emotiva, una pacificazione emotiva, diciamo così. Non è il benessere interiore avviene quando pacifichi le tue forze interne, no? Quindi
quando pacifichiamo gli spiriti perturbati, voi generate prosperità. Prosperità di idee, prosperità di affetti, prosperità di salute, prosperità di denaro. E quindi è quello che state manifestando. Brave, bravissimi, bravissimi. Allora, che devo fare? Sì, le previsioni settimanali. Andiamo a fare le previsioni di questa prima settimana di agosto, dove avremo anche la luna piena, il 9, non sbaglio, il 9, sì. Quindi adesso andremo a includere nella lettura anche, oltre alle letture come le stiamo facendo, che lo so che ci sta piacendo molto perché ci lavoriamo su, e poi mi scrivete che effettivamente grazie al lavoro fatto in settimana con le domande che vi ho chiesto avete messo in luce dei punti, si sono realizzate delle cose, bellissimo. Allora, andiamo a fare 7 carte per l'energia della settimana. Energia dominante, l'archetipo dove mettere energia, cosa fare praticamente, cosa evitare, l'aiuto visibile, l'aiuto invisibile, quale ombra integrare, il potenziale compimento. Quindi quello che 7 carte, più ne aggiungeremo 2 altre, che è la carta dell'esposizione lunare, cioè la novità speciale per la settimana della luna piena, cioè cosa la luna piena mette in luce nel tuo cuore o nella tua vita. Può essere una verità taciuta, un desiderio autentico, una chiamata interiore, no? Che non possono essere più ignorate. E poi andiamo a vedere la carta del rilascio, cioè cosa lasciare andare definitivamente in questa luna piena. Può trattarsi di un attaccamento, di una vecchia storia, di un ruolo che non ti rappresenta più, in modo tale che noi andiamo anche con le pratiche di yoga sciamanico, le 2 sequenze fluide che vi ho messo sul canale, quando offriamo, no? Facciamo il calice nel Lotus Mudra, offriamo una credenza limitante, qualcosa che dobbiamo lasciare andare, in questa luna piena potete metterci quello che mi andrete a scrivere sotto nei commenti nel vostro quadernino, va bene? Per offrire allo spirito e aiutarvi a realizzare il vostro obiettivo, va bene? Poi andiamo a fare la stesa sull'amore, come di consueto, e questo, e questo, vai, operativi. Allora, mettiamo 2 varianti, mettiamo i tarocconi, questi, e poi mettiamo questi altri. Per le ragazze mie nuove, i ragazzi nuovi che sono arrivati al mio canale tramite la playlist dell'arte sciamanica e non sono avvezzi ancora ai tarocchi, vedrete che sarà un'avventura meravigliosa. E vi dico che come si chiama? Insomma, il tastino dove premere. Timeline, ecco, il tastino dove premere. Schiacciate sul titolo di questo video e trovate sotto tutte le informazioni, sia la timeline di ogni variante, sia tutte le informazioni del canale, ok? Anche la mia mail e tutto. Che altro ve volevo dire? Siete bellissime, siete bellissimi, bellissimi. Vai, allora ragazzi miei, potete scegliere tutte e 2 oppure soltanto una, vabbè, lasciatevi ispirare. E partiamo dalla prima, vai. Allora, vediamo in questa settimana di agosto, dal 4 al 10, non mi sa, non me lo sono scritto, però penso di sì. Vabbè, questa settimana di agosto. Cosa accadrà in questa settimana? Prima carta, energia dominante della settimana. Qual è il grande tema? Quale archetipo si attiva? L'archetipo è una forza, no? Una forza che può essere dormiente, una forza che può essere sopita, che può essere già attiva. Vediamo questa settimana quale archetipo, quale forza si attiva. Poi vediamo dove mettere energia, cosa fare praticamente, le azioni consigliate, dove investire tempo e cuore. Cosa evitare o lasciare andare, quale strada non percorrere. Poi, un aiuto visibile, persone, situazioni, che tipo di supporto concreto arriverà o sarà utile. Poi,
L'aiuto invisibile, una risorsa dell'anima, una certa sincronicità che ti sostiene. Vediamo. Poi, quale ombra integrare, guardare in faccia, quale paura, ferita o schema superare? Il potenziale compimento della settimana. E mo dove metto le altre due carte? Guardate, il mio ascendente vergine mi fa andare in tilt. Down. Sai quando ti fermi? E mo che faccio? Down, down, down. Dove le metto le due carte per non rovinare la struttura? Allora, la carta dell'esposizione lunare. Dove le metto? Dove le metto? Dove le metto? Vabbè, dai, allora, lasciamo lo spazietto là. Devo fare le cose ordinate, guardate, guardate. Poi c'è un casino magari in alcune stanze della casa, no? Però alcune cose devono essere precise. Allora, carta dell'esposizione lunare, novità speciale per la settimana della luna piena. Cosa la luna piena mette in luce nel tuo cuore o nella tua vita? La carta del rilascio. La carta del rilascio, cosa lasciare andare definitivamente in questa luna piena? Oh, stanno ordinate così, no? Sono carine, ok. Ma si vede qua che io... Allora, forse spostiamolo un po' di qua, dai. No, vabbè, sta bene così, Francesca, che qua devo avere lo spazio. Allora, ragazzi miei ragazzi, facciamo un bel respiro profondo. E partiamo. Cosa ti sta per accadere? Allora, energia dominante, archetipo. Ah, abbiamo un bel mago qua, dice abilità, eloquenza e inizio. Vabbè, la parola chiave di questa settimana è manifesto, il manifesto, manifestazione. Allora, questa settimana apre un portale potentissimo. Dice, sei tu la fonte. Il mago indica che tutto ciò che accade sarà lo specchio della tua volontà creativa. Dateci dentro con le pratiche, ragazze e miei ragazzi, non sviate, non sviate, dateci dentro. È il momento di prendere in mano qua tutti gli strumenti, ti dice il mago, no? Qua ci sono tutti gli strumenti, corpo, voce, cuore, intenzione. Evoca la realtà che desideri. Allora quindi ci mettiamo subito a riparo rituale sulla bambina, il bambino interiore, così sappiamo quello che vogliamo, sicuro. Ok. È la grande manifestazione in questa settimana, eh? È la grande manifestazione, grandi manifestazioni. Ok, va bene. Procediamo. Dove mettere energia affinché questa potenza creativa si allinei, no? Dove mettere energia? 4 di coppe con la dicitura la noia. Sì, è chiaro qua. È chiaro, caspita. Allora, ragazze e ragazzi, qua dice accorgiti della bellezza trascurata. Qualcosa o qualcuno vicino a te in questa settimana ha il potere di nutrirti, qualcosa o qualcuno, però tu potresti non vederlo. Qua c'è la coppa che ti viene offerta, no? E questa che sta annoiata, va bene? Attenzione a questo. Qualcuno o qualcosa vicino a te ha il potere di nutrirti, ma tu potresti non vederlo. Allora, ritorna con il cuore aperto alle piccole cose, a ciò che ti sembrava scontato, perché è lì che c'è la rivelazione. Allora la mente ti fa tergiversare, ecco perché vi dico praticate, praticate, praticate sul corpo, mudra, simboli, gesti, praticate per essere allineati, per vedere questa coppa qua. Va bene? Metti energia in quello, nel vedere nelle piccole cose qualcosa, quello che tu reputi scontato. Va bene? Metti energia lì per attivare questo archetipo qua. Ok. Cosa invece evitare o lasciare andare? Vediamo. Il paggio di coppe con la dicitura devozione.
Allora, questa è immaturità emotiva. Il paggio di coppe è immaturità emotiva sulla sezione cosa evitare o lasciare andare. Allora, il paggio ti dice ama sì, con maturità, la maturità emotiva, no? Per esempio, se stai sacrificando te stessa o te stesso per una persona oppure per una causa che non ti nutre davvero, è tempo di chiudere il ciclo, altrimenti disperdi energia e non si attiva questo, va bene? Cioè, l'amore che sboccia davvero richiede verità, non illusione. Il paggio di coppe in questa posizione non- ti dice non mettere energia nella... non so se frivolezza emotiva è il termine giusto, non lo so. Qua mi parlano di maturità emotiva. Adultità animica. Guarda, il discorso che ti ho fatto nel video, prima di aprire le carte. Mi do. Non mi do soltanto a confetti e popcorn, no, mi do anche a quelle emozioni profonde. Ok? Questo è il senso di questa carta in questa posizione. Vediamo qual è l'aiuto visibile, no? Vediamo qual è l'aiuto visibile. Questo è il 4 di denari con la dicitura beneficio. Guarda, c'è un appoggio tangibile per te in questa settimana, o economico o pratico. Cioè qua mi dice che qualcuno può offrirti della stabilità o del denaro o un'opportunità in concreto. Però ti dice anche questa carta, attenta o attento a non attaccarti per paura di perdere. Cioè questa carta mi dice ricevi ciò che ti è utile, ma rimani aperta al flusso, va bene? Non lo prendo, no, soltanto questo, no, no. Ricevi, ma rimani aperta al flusso. Questo beneficio qui può arrivare anche sotto forma di una seconda possibilità in ambito che è fermo da un po' di tempo, eh. Cioè un beneficio in una, per esempio, se hai un ambito magari fermo da tempo, ci può essere una seconda possibilità in qualche ambito che è fermo da un po'. Va bene? Andiamo a vedere qual è l'aiuto invisibile. Sì, invisibile. Il 5 di spade con la dicitura perdita. Guarda se non è il succo di quello che ti ho detto all'inizio, che ti ho fatto la differenza tra dolore e gioia. Le perdite, quelle dolorose anche soprattutto, sono al servizio della tua verità. Questa settimana, per esempio, potresti sentirti o abbandonata, abbandonato, un po' delusa, ma la guida invisibile è questo. Alleati con le emozioni, lascia andare chi non è più allineato con te. Tu ti allei alle emozioni, uketamo, ti accolgono, se ti senti un po' abbandonata, un po' deluso, ok, accogli l'emozione e lascia andare il protagonista che ti ha portato quell'emozione o la situazione che ti ha portato quell'emozione. Alleati solo con la forza. Questa è la forza anche della rinuncia consapevole, nel dire basta, dove c'è una sorta di usura dell'anima, no? Quindi alleati alla forza, al Dio che ti ha portato un certo evento o che te l'ha portato una certa persona e poi distacco. Cioè non rimanere attaccato alla persona o all'evento, mi dice questa stesa. Ok. Guardate guarda che bisogna fare per integrare la grande manifestazione in questa settimana. Non ancoratevi a situazioni logore a livello mentale. Ok. Vediamo qual è l'ombra da integrare. Ecco perché c'è una fine che brucia ancora qui, un 10 di spade. Qua c'è una fine che ancora brucia, che può essere un tradimento che non ha magari che non hai voluto guardare in faccia, un tradimento della fiducia in ambito amoroso, in ambito lavorativo, in ambito relazionale. Qua mi dice che il dolore accumulato in questa settimana può affiorare e questa è la settimana per guardarlo definitivamente negli occhi, non esserne sopraffatta o sopraffatto, ma per liberartene per sempre. Cioè,
non puoi continuare a proteggere ciò che ti distrugge qua, che è una zona comfort mentale, che è legata a degli accadimenti che ti sono accaduti o a dei personaggi con i quali hai avuto a che fare. Ti devi solo alleare con le forze, con gli dei, per avere questo grande potere di manifestazione. Cioè, questa è la settimana di una grande manifestazione. Guardate che carte, che lavoro c'è. Cioè, tanto facendo le pratiche in mudra, questa realizzazione hai. Va bene? Comunque, continuiamo. Vediamo qual è il potenziale compimento di questa settimana. L'appeso con la dicitura sacrificio iniziatico abnegazione. Qua diventi uno sciamano o una maga. Sapete che l'appeso è la carta dell'essere spirituale, no? Perché è capovolto, guarda tutto controcorrente. Infatti anche la carta dei medici, di coloro che sono al servizio, e quando la tua volontà si unisce alla volontà cosmica e non è più una volontà egoica, e quando tu inizi a generare la vera prosperità e abbondanza, c'è l'appeso prima di questo. Quindi qua ti viene chiesto come potenziale compimento in questa settimana col sacrificio iniziatico il sacrum facere, il darsi, l'offrirsi a una causa più grande dell'ego. Ti viene chiesto di rallentare in questa settimana, di sospenderti, una sorta di vuoto sacro del non fare. Questo non è il momento in questa settimana di forzare le cose, ma di lasciarti trasformare. Quando tu ti allei alle emozioni, no? Quando vi dico sempre alla rabbia, alla tristezza, alla gelosia, l'abbandono, l'impotenza, la delusione, dagli la mano a questa forza e fatti portare nel viaggio ctonio, sotterraneo. Non opporre resistenza, lasciati trasformare. Questa è la carta proprio dello sciamano, che si appende al cielo per ricevere la visione. Allora, qualcosa di potente si sta allineando, ma non con le tue vecchie modalità. Questa è la settimana in cui serve la resa attiva, la fede e il coraggio nel cambiare sguardo. Resa attiva, cioè dammi le mani all'emozione, fatti accompagnare e raggiungi tutti questi tasselli qui. Complice anche la luna piena, sapete che l'effetto potente sia 3-4 giorni prima, 3-4 giorni dopo. Andiamo a vedere adesso, per realizzare questo mago. Chi è il mago? Come diceva uno di nostra conoscenza nel nostro occidente, che si chiama Yeshua, Gesù, il maestro, diceva dovete nascere 2 volte. Chi è il mago? Colui che è morto e risorto. Chi è il mago? Lo sciamano, colui che è morto alla realtà visibile, fenomenica, che crede alla realtà fenomenica e si risveglia nella realtà onnicomprensiva. Qua questa è la settimana in cui tu stai diventando sciamana o sciamano, cioè colui che integra ambedue le polarità e ha il potere su tutte le cose perché è allineato a tutte le forze della natura. Questa è la settimana in cui vieni messa nell'officina alchemica, boom, boom, così. È la settimana della morte e della rinascita. Va bene? Quando tu muori alla vecchia realtà individuale, che mi sento distinto e separato dagli eventi che mi accadono, e rinasci nella realtà cosmica, cioè tutte le forze che ti abitano, tutti gli eventi che accadono, i tuoi avi, i tuoi antenati, quando rinasci in questa realtà sei il mago, lo sciamano. Ok. Andiamo a vedere adesso la carta dell'esposizione lunare. Vediamo. Qua abbiamo un 7 di spade con la dicitura speranza però. Sai che cosa mette in luce questa luna piena in questa settimana? Una speranza nascosta che probabilmente hai pensato essere un'illusione. Allora, ciò che mette in luce questa luna piena è una speranza, un sogno nascosto, una speranza nascosta. Utilizziamo la parola speranza che anche se a me non mi piace, perché c'è qua la dicitura. Quindi, una speranza nascosta.
che probabilmente questa speranza nascosta era come se tu la vedessi come un'illusione. Ecco, non è illusione, perché in questa settimana ritorna la possibilità che un sogno che credevi fallito possa rinascere sotto altra forma. Cioè la luna qua illumina anche ciò che è stato nascosto, no? Rivelando anche qui se qualcuno, oppure te stessa o te stesso, ha tradito un valore sacro. Qua non è per giudicare, ma per guarire. Quindi, siccome l'altra persona è sempre lo specchio della tua interiorità, quando qualcuno ti tradisce, no, e tu hai la dea del tradimento vicino, è perché la dea del tradimento vuole che tu ti allei a quella dea. E cosa sta denotando a livello psichico questa cosa? Che stai tradendo una parte di te. Ok. Quindi la luna illumina anche ciò che rivela ciò che magari tu hai tradito di te, un valore sacro che hai tradito di te. Anche qualcuno che può averti tradito a livello di fiducia. Però l'altra persona è sempre lo specchio di quello che ti sto dicendo, no? E non lo mette in luce questo aspetto per giudicare, ma per guarire. Ok? Settimana bella potente, ragazze mie. Tanto ci siamo noi, ci siamo tutte insieme, quindi ok. Andiamo a vedere qual è la carta del rilascio lunare. Le stelle. Non ci posso credere, la speranza. Cioè, cosa devi lasciare andare? Proprio la speranza. Io amo questa carta in questa posizione, perché la speranza è ciò che denota il fallimento della fede attiva, della resa attiva. Quando tu speri in qualcosa, non hai una resa attiva. Hai una resa inattiva, sei vittima. Non hai una fede attiva, hai una fede passiva. La speranza è quando siamo attaccati a un risultato e ciò che dobbiamo fare noi è quello di liberarci da paure, resistenze, attaccamenti. Questi sono i 3 grandi pilastri per cui l'uomo scende sulla terra. Ritrovare amore, come il mito di amore e psiche, come vi ho spiegato nel video Abbondanza Proibita. E questo ritrovamento di amore come lo trovi? Superando paure, resistenze e attaccamenti. E quindi la speranza denota un attaccamento o degli attaccamenti. In questa posizione questa carta mi parla che ciò che va lasciato andare è proprio la speranza che ti ha tenuta imprigionata. Solo fede attiva, la fede è qualcosa che non c'entra niente con la speranza. La fede è fede in ogni cosa che accade, non speriamo che succeda qualcosa di buono. E quindi qua c'è una speranza appunto legata a una vecchia immagine di te, una speranza legata a un futuro costruito su delle aspettative illusorie. La luna in questa settimana ti chiede di avere soltanto la fede, fede in ciò che non sai, fede in ciò che la tua mente non conosce. Cioè ti dice libera la tua stella per far nascere un firmamento. Libera questa stella, non la tenere chiusa con la speranza. Abbi fede e fai nascere un firmamento. Quindi, per riutilizzare questa bella parolina speranza, una speranza che ti ha tenuta imprigionata. Questa speranza che ti ha tenuta imprigionata o imprigionato può essere una speranza legata a una vecchia immagine, oppure una speranza legata a un futuro costruito sulla base delle aspettative mentali. Faccio quel lavoro, sto bene così, come vi ho spiegato nel video Abbondanza Proibita, sto bene così, guadagno bene, però nel frattempo ho mal di pancia, perdo i capelli, ho l'artrite, però guadagno bene, mi riesco a pagare le cose, però nel frattempo sto morendo. Cioè, queste sono le aspettative del cacchio. Ve l'ho spiegato bene nel video Abbondanza Proibita, no? Libera la tua stella e fanne un firmamento. Ok. Ora, vediamo tutti gli aspetti pratici, no? Gli aspetti pratici della vita, economici, lavorativi, no? Per esempio, allora qua mi dice che per esempio con il 4 di denari, il 4 di denari come aiuto visibile qui è il mago, ci indicano che puoi attrarre guadagno o collaborazioni se usi però la creatività e l'iniziativa.
Attenzione però al paggio di coppe e al 10 di spade. Perché? Perché qua una situazione sentimentale o emotiva può intralciare la lucidità sul lavoro. Ok. L'appeso qua come risultato dice, sempre a livello di aspetti pratici, economici e lavorativi, è tempo di riflessione strategica, non di azione compulsiva. Questo in questa settimana per questi ambiti pratici, economici e lavorativi è un ottimo periodo per cambiare prospettiva professionale, dedicarti a un nuovo progetto con calma e anche per ricevere una proposta che chiede pazienza ma promette dei frutti. Ok? Bene. A livello di relazioni, l'amore lo facciamo adesso. Adesso facciamo l'amore tutte insieme. No. Lo leggiamo tra un po'. Però già dalla prima stesa, perché la stesa generale, si dice che allora in questa settimana a livello relazioni e amore qualcuno può offrire stabilità, 4 di denari, però tu potresti sentirti un po' delusa o deluso, 5 di spade, e non più disposta o disposto a dare tutto come prima, no? Paggio di coppe qua nel lasciare andare. Sempre a livello relazionale amoroso, il mago e il 10 di spade qua mi stanno dicendo che c'è una rottura karmica, però mi stanno parlando anche di una nuova apertura se sei disposta o disposto a essere chi sei davvero. Allora, sempre a livello relazionale amoroso, l'appeso qua ti invita ad attendere, no? A non forzare, a osservare con il cuore, perché qua il cuore ha bisogno di riposarsi, mi dicono in questa settimana. Quindi questa stesa mi sta parlando del fatto che tu puoi manifestare veramente quello che vuoi davvero, però sei chiamato a vivere fuori dalle speranze, dalle aspettative che ti hanno illuso, no? Quindi questa settimana il sacrificio che ti chiede l'appeso, il sacrum facere, il darsi, l'offrirsi, non è la perdita qua, è la consacrazione. E la luna piena ti chiede la verità. L'appeso ti insegna che la vita cambia quando cambia lo sguardo, ok, rispetto a tutto. E adesso, rispetto a delle domande, no, di auto-osservazione, che mi puoi scrivere sotto giù la risposta nei commenti o sul tuo quaderno rituale, come so che molte avete, così andiamo a lavorare tutta la settimana su questi aspetti qui per realizzare questo mago. Allora ti faccio questa domanda. Cos'è che stai cercando di manifestare in questa settimana con la tua energia? Cos'è in questo momento, in questa settimana, cosa stai cercando di manifestare con la tua energia? Prima di rispondermi ti dico, è davvero tuo questo desiderio? Oppure è un desiderio ereditato? L'aspettativa dei genitori, l'aspettativa di quello, l'aspettativa del mondo, l'aspettativa sociale. Per il 99% delle volte, almeno non per noi che stiamo un po' più avanzati, però la risposta è ereditato dalla mia famiglia, dal sistema, dalla società. Rifletti su questa domanda qua, perché ti risale in questa settimana. Poi ti chiedo, dov'è che ti stai annoiando? Se ti stai annoiando è perché non vuoi cambiare prospettiva, eh? È lì che devi cambiare prospettiva, dove ti stai annoiando, per vedere la coppa. Magari me lo dici durante la settimana, me lo scrivi, perché adesso l'energia che ti ho letto potresti non sentirla ancora, no? Scatta da lunedì. Ding dong, da lunedì. O magari molti di voi la stanno sentendo già. Qual è la speranza che per te è diventata ormai una gabbia? Qual è? Qual è questa speranza che è diventata una gabbia? E allora l'ultima domanda che ti faccio è:
quale visione puoi ricevere se accetti di non avere tutte le risposte subito. Qual è questa visione? Questa magari scrivitela sul quaderno e in settimana rispondi, ok? Cioè contemplala, non è che mi devi rispondere, contemplala. Ok, quindi ragazze mie ragazzi, io per questa settimana non aggiungerei altro. Passiamo subito a fare l'amore. Passiamo subito all'amore. E sì, passiamo subito alla parte amorosa. Allora, queste le mettiamo qua così. Perché le hai fatte così, Francesca? Perché se mo devi avere... allora facciamo così. Così, no, questa la metto qua, questa la metto qua. Mannaggia, le ho scomposte tutte. Ah no, questo stava... Vabbè. Questa stava... No, questa stava qua, questa stava qua, questa stava qua e questa qua. Ok, vai, Francesca, bravo. Allora, adesso ci mettiamo questi. Andiamo a vedere, no, forse voglio mettere questi, fammi vedere, quali ci mettiamo? Poi ci mettiamo sull'amore. Ma se mi piacciono questi, perché non devo mettere questi, scusa, che voglio cambiare sempre, sa, acquario. Allora, lettura sull'amore, con la stessa struttura che abbiamo realizzato anche l'altra volta, in questa settimana, tenendo fede sempre a questa prima parte, il corpus principale, no? Allora, energia attuale in amore. Energia attuale in amore. Poi, sia che tu abbia una persona che non ci sia nessuno, non fa niente. Il pensiero che influenza la tua vita amorosa. Il tuo pensiero che influenza la tua vita amorosa. Poi, qual è il tuo desiderio profondo? Fermo. Poi, cosa blocca o va lasciato andare? In amore specificatamente. Si vede così? Ok. Poi, chi arriva verso di te in questa settimana, l'energia che arriva da te, sia che tu abbia una persona o se non c'è nessuno, il potenziale energetico, no? Quindi chi arriva, come si muove verso di te, chi hai nel cuore o chi arriva. Poi, l'incontro con l'altro, cioè lo scambio energetico che avrai con l'altro. E il potenziale compimento amoroso, cioè l'intreccio poi con la lettura generale, no? Allora, anche qui facciamo un bel respiro profondo, ragazze e miei ragazzi. E partiamo. Cosa accade in amore per te in questa settimana? Sia che tu abbia qualcuno nel cuore, sia che non ci sia nessuno. Allora, vediamo. Energia attuale. Paggio di coppe, paggio di coppe. Eccola qui. Allora, il paggio di coppe qui, siccome l'abbiamo nella stesa generale alla cosa, alla dicitura cosa lasciare andare, no? E la devozione cieca, cioè, ti spiego, questa energia porta in sé una grande purezza, però anche il rischio della dipendenza affettiva, che un bambino, no? Cioè un ragazzo giovane, qua come archetipo tuo in questa settimana, ok, quindi la stessa generale ti chiedeva di lasciare andare proprio questa devozione cieca, cioè quindi nell'amore questa settimana ti confronti con questa domanda: sto amando veramente? O sto cercando qualcuno che mi salvi? Ok? Il tema è questo. Quali sono i pensieri che influenzano la tua vita amorosa? Il 2 di bastoni.
Mm. Qua sei in bilico tra passato e futuro, tra ciò che conosci e ciò che desideri. Questa carta in questa posizione ti mostra la tua mente che si affaccia alla soglia del cambiamento, però non ha ancora scelto. Qua un po' di indecisione, no? Che potrebbe creare un'illusione di stallo. Però ti dico una cosa, dentro di te il cuore ha già deciso. È il pensiero e la tua mente che fa fatica a seguirlo, mi spiego? Mm. Ok, che cosa vuoi veramente? Vediamo, qual è il desiderio profondo del tuo cuore? L'autenticità, gli amanti. Qua tu desideri un'unione vera, sacra, ardente, ma non solo romantica. Qua vuoi un'unione che scelga entrambi nella verità, non nella dipendenza, questo ti stanno dicendo, no? Cioè questa carta parla di una scelta d'anima, dell'integrità. Vuoi essere vista o visto, scelta, amata senza doverti sacrificare, nel senso del vittimismo del termine, non nel sacrum facere, l'offrirsi, no? Il darsi senza riserve per paura di poi di perdere quella cosa. No, col mago qua nella lettura generale ricordiamo che il tuo cuore dice crea un amore che sia vero. Cioè, in poche parole, crea un amore che sia vero, non un surrogato della solitudine. Questo è il senso. Va bene, vediamo cos'è che blocca o va lasciato andare in questa settimana. Potete metterlo anche nell'offerta alla sequenza fluida, ok? Vediamo. Il 2 di coppe va lasciato andare. E beh, è chiaro, è l'idealizzazione dell'amore perfetto che va lasciato andare. Va lasciata andare la visione romantica qua che tiene imprigionato il tuo cuore nel passato, no? O in una chimera. L'idealizzazione romantica qua. Cioè non è da lasciare andare l'amore in sé, ovviamente. Ma l'idea un po' di fusione assoluta che ti fa perdere la testa. Nel vedere nell'altro il salvatore, la dipendenza qua, mi parlano della dipendenza affettiva. Questo si collega fortemente a questo 10 di spade. Dove sta il 10 di spade? Dove l'ho messo? Eccolo. A questo 10 di spade qua si collega. Perché qua il 10 di spade nella stessa generale ti dice che qualcosa ti ha fatto male, però in questa la settimana in cui finalmente può essere lasciato andare, anche se sembrava perfetto, tra virgolette. Tutto ciò che vedevi che sembrava perfetto secondo la tua mente, va lasciato andare, che sta nella posizione del lasciato andare, quell'idealizzazione perfetta. Ok? Vediamo adesso chi arriva, oppure come si muove nei tuoi confronti chi hai nel cuore. Vediamo. Qua abbiamo una bellissima regina di coppe. Qui c'è una figura che ama in silenzio e molto profondamente. Per esempio, se hai qualcuno nel cuore, questa persona è un'energia ricettiva, compassionevole, però anche piena di emozioni non espresse, ok? Ricettiva, compassionevole, però è piena di emozioni che non dice anche. Se invece non hai nessuno, questa è l'energia che puoi attrarre col mago. Questa è l'energia di un amore maturo, intuitivo, non più impulsivo. Però un piccolo apostrofo, un'attenzione, questa regina è ferita se non viene riconosciuta, cioè ci vuole trasparenza emotiva, non solo empatia. Mi spiego? Trasparenza proprio emotiva. Ok, vediamo l'incontro con l'altro, lo scambio, non l'insegnamento. Il diavolone c'è qua. Molto potente l'incontro con l'altro. Allora, chiarissima questa stesa. L'altro è lo specchio delle tue ossessioni, delle tue paure, del tuo desiderio di controllo e di dipendenza. Quindi io ti dico che può esserci un'attrazione fisica fortissima, però anche una relazione che riattiva vecchi schemi karmici. Quindi è tempo di vedere chi sei nella profondità, nell'intimità, no?
e soprattutto se ti stai annullando per ricevere amore. Con il 10 di spade, sempre qua il grande protagonista, e l'appeso, mi dice che qua finalmente in questa settimana arriva una liberazione profonda da un vincolo tossico o anche una liberazione profonda da una dinamica disfunzionale. Ok? Questo c'è in questa settimana, liberazione profonda da una vecchia dinamica disfunzionale. Vediamo come si conclude la settimana. Bello, 4 di bastoni. Dopo la liberazione arriva la festa. Arriva la consacrazione. Questa carta parla di stabilità, di celebrazione, di unione sacra, no? Anche in senso spirituale, come lo vuole il tuo cuore qua. Cioè, se lasci andare il diavolo. E il falso 2 di coppe. Perché questa è l'idealizzazione della mente di come dovrebbe essere il grande amore, capito? Quindi se lasci andare il diavolo e il falso 2 di coppe, il vero amore si apre davanti a te. Ok? Il vero amore si apre davanti a te. Sei tu, grazie al mago in questa settimana, sei tu che scegli quale storia d'amore vivere. Può essere una storia nuova, oppure rinata, però solo se è autentica con questi parametri qui. Per esempio, se hai una persona nel cuore, il vostro rapporto può passare da una dinamica tossica o dipendente, il diavolo, a una nuova maturità emotiva, regina di coppe. Però serve un gesto concreto, cioè serve un incontro reale, un gesto concreto. Dopo tanto sogno, confusione, serve un gesto reale. Se non cambia, questa relazione rimane ambigua o manipolatoria. Quindi il messaggio della settimana è: scegli tu, chiudi con grazia e permetti a una nuova fiamma di entrare in te e anche fuori. Per chi non ha nessuno, invece, io ti vedo qua in piena fase di trasmutazione. Cioè, che succede? Lasci un vecchio modello affettivo per aprirti a un amore consapevole e profondo. Quindi potrebbe esserci un incontro con una persona magnetica, molto magnetica, però attenzione alla tentazione del diavolo, cioè non inseguire solo ciò che accende il desiderio. Il 4 di bastoni qua è una promessa per te, cioè un nuovo amore può manifestarsi se sei pronto a riceverlo come sei adesso, come sei oggi, non come eri ieri, che è già conclusa quella cosa che eri, quel modello in cui ti trovavi ieri, no? Quindi questo paggio di coppe che ritorna 2 volte mi dice che torna, è come se il campo di lavoro principale per te su cui mettere l'attenzione in questa settimana è la guarigione di questa dinamica. Il 10 di spade è confermato dal diavolo, no? E dal 2 di coppe, cioè quello da lasciare andare, una fine karmica che si compie, no? Questo che cosa succede? Spalanca poi le porte al 4 di bastoni, che è anche casa, stabilità, famiglia d'anima. Che cosa ti ricorda qua il mago? Sei tu a evocare l'amore che vuoi vivere. Cioè, è l'amore che vuoi vivere qualcosa di integro. Quindi cosa mi stanno dicendo queste carte in questa settimana? Che il tuo cuore ha imparato abbastanza, ora vuole vivere. Il mago, ricordiamo, è chi è morto e risorto. L'amore qui non è più un'illusione da inseguire, ma una realtà da incarnare. Se scegli la verità, anche se brucia, la luna piena ti benedirà con un'unione sacra dentro e fuori. Quindi lascia andare la dipendenza e manifesterai l'incontro che vuoi, che può essere con la stessa persona o con una persona nuova. Quindi lascia andare la dipendenza e manifesta l'incontro che vuoi. Cioè, celebra il ritorno a te stessa o a te stesso, mi dicono. Va bene? Ok. Adesso ci andiamo a mettere con i miei potenti oracoli lui-lei questo diavolone cosa... L'amore rinato, o quello che ci vogliono dire, cosa ti dirà la persona o l'amore. Vediamo.
I miei oracoli li potete trovare sotto all'info box in descrizione, ok ragazzi? Lo dico per le nuove. Amore, non ti ho mai dimenticata. Se mai ti dicessi il contrario non dovresti credermi. Bollino rosso. Allora, ti si proietta questa settimana una persona, allora per coloro i quali decidono di tagliare un karma di dipendenza, questa è una strategia di dipendenza. Non ti ho mai dimenticata, se mai ti dicessi il contrario non dovresti credermi. In base alla lettura che abbiamo fatto, se rimani appesa a una dipendenza, al dare per paura di rimanere sola o al dare per paura di non essere riconosciuto o riconosciuto, non realizzi questo potere del mago autentico. Per alcuni di voi questa è una persona che rientra in voi, o comunque sia quella che si affaccia in questa settimana, che ha una grande profondità. Però dovete svincolarvi da quelle dinamiche di dipendenza affettive per poter avere questa sacra unione. Ok? Cos'altro? Qua c'è un ti sposerò perché? Ti sposerò perché? Allora, qua è la capacità di manifestare qualcosa di grande. Il mago, il 4 di bastoni, anche la carta della convivenza, il matrimonio, no? La stessa ti sta dicendo di incarnare l'amore per te, perché non è più un'illusione. Se scegli la verità, questa luna piena ti porta a un'unione sacra, dentro e fuori. Ti sposerò perché? Ok. Cos'altro? Non smettere di cercarmi, perché mi troverai da qualche parte ad aspettarti. Il vero amore ti sta aspettando solo te, E tu dici, no, ma io sto aspettando lui, l'amore. No, no, l'altro non esiste, è la scoperta dell'acqua calda. E tu devi fare questa cosa qua. Tu devi fare questa cosa. Anche rispondendo alle domande, mettendo in luce quello che ti ho detto, no? L'altro fuori da te, l'amore, il dio amore Eros, no? Come nel mito di amore psiche, sta aspettando te affinché tu possa liberarti dall'illusione del romanticismo perfetto e dalla dipendenza, no? Dalla dipendenza del mi do per paura di perdere quello che ho. No, smetti questa dinamica e il tuo amore ti sta aspettando, ti dice. Qua mi parla anche di persone che non fanno... no, qua c'è il diavolone però. Qua mi stanno dicendo che sei tu che fai temporeggiare qualcuno in questa settimana, per molti di voi. Perché? Perché tutto quello che abbiamo detto risuonerà in te sotto forma di alchimia interiore che sta avvenendo. Va bene? Ok. Che se sono, ragazzi e ragazzi. Vediamo un po' che ti dicono questi oracoli per concludere. Yang, cioè questa è la carta del mago, la manifestazione 1-1. Ragazze, allora, e ragazzi, io vi ho letto questa stesa, ma questa stesa è di una potenza inaudita. Voi riceverete delle consacrazioni in questa settimana, perché con questo 10 di spade l'appeso cambiate prospettiva e manifestate istantaneamente delle cose che hanno a che fare con una cosa potente. Yang mi dicono. E c'è caos e contrasto, perché la mente non vuole dare il potere all'anima. E i dubbi. Allora, ci sono grosse manifestazioni o grossi tumulti di voler creare in questa settimana. Cosa fa la mente? Caos e contrasto, che faccio, che non faccio, che faccio, che non faccio. La fede attiva per manifestare a livello generale e relazionale i tuoi obiettivi. Qua vedo degli incontri con la tribù e poi una rigenerazione. Questa è la settimana del fuoco che purifica.
La rigenerazione mi parla di, anche a livello sentimentale, di qualcosa che finalmente, anche se fa male, lo lascio andare perché è una dipendenza, e vedo già in questa settimana stessa le prime foglie spuntare del nuovo me. Ok? Mettiamoci un altro oracolo di queste. No, devo prendere questi, aspetta. L'araba fenice, sarai come un'araba fenice dopo. Che ti sembra questo come un finale felice? Questa settimana si chiudono delle situazioni, dei finali felici. L'araba fenice. Non aggiungo altro, ragazzi e miei ragazzi, è una stesa epica. Porca miseria, è una stesa epica, mamma mia, potentissima. Mi raccomando, praticate, incentivate sulla pratica e vedete che sarà un successone con l'araba fenice. Ok? Detto questo, io ti abbraccio forte, passo alla seconda variante se mi segui anche di là, altrimenti noi ci vediamo prestissimo e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua. Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi che hanno scelto il secondo mazzo o anche il secondo mazzo. Andiamo a vedere come sarà questa settimana con tutto quello che ci vorranno dire, tutte le implicazioni pratiche da fare affinché possiamo realizzare la nostra bellezza e la nostra gioia in questa settimana. Allora, partiamo. Vediamo dal 4 al 10 agosto 2025. Prima carta. L'energia dominante della settimana. Qual è il grande tema? Cioè l'archetipo. L'archetipo è una forza, no? Che si attiva. Allora. Poi, dove mettere energia? Cosa fare praticamente? Le azioni consigliate, dove investire tempo e cuore. Cosa evitare o cosa lasciare andare? Quale strada non percorrere? Qual è l'aiuto visibile delle persone o delle situazioni che ti aiutano? Che tipo di supporto concreto arriverà o sarà utile? Poi, l'aiuto invisibile è una risorsa dell'anima o una certa sincronicità che ti sostiene? Vediamo. Quale ombra integrare o guardare in faccia? Quale paura, ferita o schema superare? E poi il potenziale compimento o risultato della settimana. E poi non abbiamo finito perché c'è la luna piena, mettiamole qua queste. Aggiungiamo due carte alla la carta dell'esposizione lunare, no? Una novità speciale per la settimana della luna piena. Cosa la luna piena mette in luce nel tuo cuore o nella tua vita? Può essere una verità taciuta, un desiderio autentico, una chiamata interiore che non può più essere ignorata. E poi mettiamo il rilascio, cosa lasciare andare quindi questa luna piena, anche da offrire, no? Quando fate le sequenze fluide yoga sciamanico. Ok, ragazzi e miei ragazzi, sciamanizziamo con un bel... cioè facciamo il respiro profondo e poi sciamanizziamo. Allora, e partiamo. Cosa accadrà in questa settimana? Partiamo. Allora, l'energia dominante della settimana, l'archetipo per te. E abbiamo un bel re di coppe qui. Saggezza emotiva. È la settimana in cui il tuo cuore sostiene, non è qualcosa di infuocato, no, no, ma è il sostentamento emotivo, la maturità emozionale. Con questa carta sei chiamata o sei chiamato a vivere i sentimenti con profondità,
con compassione, con equilibrio, no? Questa carta mi dice non è la settimana non è il tempo delle reazioni impulsive, ma di ascolto maturo. Perché questo re ama, no? Senza aggrapparsi, guida senza dominare, sente ma non si disperde nell'oceano delle sue emozioni, no? Non è vittima delle sue emozioni. Guarda, questa è la tua parte adulta del cuore, che prende proprio il timone in questa settimana, prende proprio la guida, ok? Ok, continuiamo. Dove mettere energia? Cosa fare praticamente? Il 6 di bastoni, bellissimo, è il momento di mostrarti. È il momento di ricevere onore, gratitudine, applauso. Cioè questa carta ti dice dove mettere energia, non nasconderti in questa settimana. Cosa che io invece faccio spesso. Sono più papessa, no? Però questa carta ti chiede in questa settimana non nasconderti, sii visibile, riconosciuta, celebrata, celebrato, anche nelle piccole cose, sai? Cioè, parla, proponiti, cioè esponiti con cuore saldo, perché questa è la settimana giusta. Ti dico una cosa, con questa carta in questa posizione siamo anche in Mercurio retrogrado, alla fine di Mercurio retrogrado. Questa carta è anche la carta del ritorno vittorioso, cioè qualcuno o una situazione potrebbe tornare, o torna una situazione o torna qualcuno, no? E potrebbe riconoscerti nel tuo valore, in quello che sei diventata o diventato. Ok. Vediamo adesso cosa evitare o lasciare andare, a parte la mente razionale. Ok? Vediamo. Passa tutto al contrario perché l'ho battuto al contrario. Io non leggo le carte al contrario. Paggio di spade, sì. Basta controllo. Allora, perché? Qua c'è un controllo mentale che devi lasciare andare proprio in questa settimana. L'ansia, il controllo, quella curiosità ossessiva. Cioè basta cercare risposte ovunque, basta spiare, basta rimuginare, basta voler capire tutto prima di sentire con il cuore. Perché qua il paggio di spade in questo caso è il detective mentale, no? Ma qui in questa posizione va lasciato proprio andare. Cioè ho detto la mente razionale è uscita la mente. Fidati del re di coppe, ti dice la stessa, che sa senza spiare, senza indagare con la mente. Cioè, mi sta venendo in mente, se una persona o una certa situazione, quindi se una persona o una certa situazione, oppure un dubbio ti tiene in allerta, bene, la stessa ti sta dicendo questa settimana è tempo di mollare la sorveglianza, molla la sorveglianza. Ok, poi sentitela di nuovo, tanto lo so che lo fate già, la stessa durante la settimana, sentila un'altra volta, perché tutto ciò che poi vi dico vi risuona in settimana, va bene? Vediamo qual è l'aiuto visibile che hai. Eh sì, l'ho battuto al contrario, l'asso di bastoni. Qua una fiamma si accende, un'energia nuova ti attraversa, può essere o un'idea, o un progetto, o una passione. Ma può anche essere una persona che riaccende il fuoco nella tua vita. Cioè, questo asso di bastoni porta coraggio, voglia, vitalità e il tuo alleato visibile ti dice seguilo. Cioè, questa settimana vai dove senti fuoco e non ansia, va bene? Non ansia, vai dove senti il fuoco, aspirazione, passione, vai lì, è quello l'aiuto visibile. Ok. Vediamo adesso qual è l'aiuto invisibile, no? Vediamo. Bello, caspita, il Papa, caspiterina. È una guida vera e propria, eh? È una guida spirituale proprio. Cioè la posizione migliore per questa carta è quella lì, la guida. È proprio una guida spirituale, una protezione che hai. Questo può essere un maestro, sia il tuo maestro interiore, l'amante mistico, spirito guida, no? E una voce dentro e anche fuori, ti dico questo, perché la voce dentro di te è talmente potente che quando non la senti si palesa con un aiuto fuori.
È talmente potente il Papa che quando non senti la voce dentro si maestra fuori con una voce che ti sostiene, con una persona o una voce che ti sostiene. Quindi il Papa qua può manifestarsi in una persona saggia, oppure un messaggio inatteso, oppure una verità profonda, vera proprio, che ti arriva nel silenzio, ti dice non sei sola, non sei solo. Il Papa è potentissimo in questa posizione. Sai che mi viene da pensare anche? Il Papa in questa posizione, potresti in questa settimana anche ricevere una sorta di autorizzazione, tra virgolette, sacra, un'autorizzazione a fare qualcosa sacra, una benedizione, perché è molto potente il Papa in questa posizione. Ok, ti sostiene in questo vai, vai. Ok, vediamo qual è l'ombra da integrare. L'eremita, la solitudine e il distacco, l'isolamento. Allora, sai qual è l'ombra qua? La paura di essere sola, la paura di essere solo. Però la luce è proprio lì, nel tuo centro. Cioè è come se devi integrare la tua parte, quella parte tua che sa stare in piedi, bella, eretta, anche nel silenzio, mi dicono. Questa carta in questa posizione mi dice che sei pronta o pronto a trasformare la solitudine in un isolamento in ricerca, capito? Cioè nella beatitudine, quella che per gli altri si chiama, quella che per le persone comuni, un po' per utilizzare il gergo di Harry Potter, i babbani, quella che per i babbani, come dice Harry Potter, è la solitudine, per il maestro vero si trasforma in beatitudine. E la scelta dell'isolamento, di stare isolati, non deve essere una scelta tua, non una punizione, capito? Cioè devi vedere la tua solitudine come una ricerca voluta tua. Questa è l'ombra da integrare, perché la paura di essere sola qui, ma noi siamo tutti, eh, come dire, in relazione con la parte nostra invisibile. Quando la dea della solitudine è una dea bellissima. Cioè, io mi sono prima sposata con la dea della solitudine, ecco perché quando c'è qualcuno è il terzo incomodo. E dove lo metto quest'altro? Dove ti colloco io, mo, che c'è già lei, la dea della solitudine? Sì, quella che per i babbani si chiama solitudine, per il maestro diventa beatitudine. Sì, fondamentalmente è questo, eh. Perché soltanto un'adultità animica ti permette di riconoscere il valore sacro della solitudine, capito? In cui ci sono tutte le risposte che non vanno cercate con la mente, controllare, spiare. No, la mente mente, come diceva il grande Osho. Vediamo qual è il potenziale compimento in questa settimana. Wow, il decollo, il carro, boom. Allora, il potenziale compimento è il successo in questa settimana. Allora io ti dico, se abbracci l'energia del Re di Coppe e lasci andare il bisogno di capire tutto, parti, decidi, ti muovi, vinci. Il carro qua è un movimento benedetto, cioè il risultato di tutto ciò che hai interiorizzato. Ti dico questo, qualcosa si sblocca forte in questa settimana. Se arriva per esempio una decisione improvvisa, seguila, seguila, seguila. Perché qua la luna piena ti porta un'accelerazione dharmica e karmica. Sì.
Vediamo cosa ci dice la luna piena. L'esposizione lunare, cosa mette in luce la luna piena? Un bell'otto di coppe. Lasciare ciò che non nutre più seppur ti ha nutrito prima. La luna illumina ciò che hai già lasciato emotivamente, ma che ancora trattieni formalmente. Ok? Cioè, ti mostra dove sei rimasta o dove sei rimasto in un luogo morto per paura di perdere. Cioè, è tempo di salutare definitivamente un sogno passato, oppure una relazione, oppure un'illusione, oppure un lavoro. Questa cosa la sai da tempo tu, ma ora la vedi, la luna piena te la mette in luce. Ti ribadisco, la luna ti illumina ciò che hai già lasciato emotivamente, ma che ancora trattieni a livello formale. Questo ti illumina, è molto potente questa cosa. Sì. Vediamo adesso cosa lasciare andare in questa luna piena, no? La temperanza, basta attesa. Cosa lasciare andare in questa luna piena? La temperanza. L'attesa è finita. Lasciare andare, guarda, devi lasciare andare il compromesso spirituale. Cioè, mi dice questa carta, hai aspettato abbastanza, hai meditato abbastanza. Però continua a farlo, te lo dico io, cioè, anche se la carta è in questa posizione, meditare significa essere sempre nel momento presente. Ok, quindi è un po' la temperanza qui, non restare inattiva o inattivo, tant'è che il 6 di bastoni infatti è dove devi mettere l'energia, no? La temperanza qua ti ha insegnato a fluire. La temperanza è l'angelo custode quando è entrato il cristianesimo, no? Prima delle religioni, dopo le religioni animiste, dopo le religioni politeiste, e si è identificato come l'angelo custode, ma è lo spirito guida, l'amante mistico. E quindi questa figura, questa energia ti ha insegnato a fluire. Ma ora è tempo di agire con cuore e decisione. Quindi quello che ti dirà questa luna piena di fare, lascia andare l'eccessiva cautela. Sai che cosa mi viene? Lascia andare il sì, poi vediamo. Lascialo andare quel poi vediamo. No, non vediamo niente, si fa. Si fa. Cioè, con il carro qua mi dice, ora è il momento del carro, non più del compromesso o dell'attesa. Mi dice questa carta di tagliare il filo dell'attesa sterile. Devi scegliere, il carro prende in mano, il suo cavallo qua prende in mano la scopa e va dalla direzione, no? Dalla direzione. Quindi scegli, taglia il filo dell'attesa, taglia il filo dell'attesa. Quindi il senso di questa stesa è che il tuo cuore sa perfettamente dove deve andare. Cioè, però è come se lo avessi trattenuto per troppo tempo, no? Un po' nel limbo, no? E che cosa ti dice la luna in questa settimana? Basta chiedere il permesso, benedici la tua strada, cammina e tutto quello che cerchi ti sta già cercando pure lui, ok? Adesso nelle applicazioni pratiche, cioè come si manifesta nella tua vita quotidiana tutta questa stesa, per esempio se parliamo di lavoro, di progetti, qua abbiamo il re di coppe, l'asso di bastoni e il carro, che mi dicono che questa settimana è la settimana in cui puoi compiere delle scelte professionali mature, agire con passione e avere un forte slancio in avanti, perché qua il re di coppe ti dice non cercare il successo a ogni costo, ma scegli ciò che ti fa sentire in pace con te stessa o con te stesso. Per esempio, se arriva un progetto, un'idea, una proposta qua che accende il cuore, ti dicono seguila, perché l'asso di bastoni è un'occasione che va colta subito e porta molta gioia, molta allegria. Mi spiego? Qua con il Papa e il 6 di bastoni invece, questo Papa e il 6 di bastoni invece, mi sa che alcuni di voi ricevono un riconoscimento, anche un incarico prestigioso, o una guida. Cioè una persona con un'autorità, il Papa qua,
può appoggiarti, anche investire su di te, oppure raccomandarti, oppure semplicemente benedirti spiritualmente. Per esempio, se stai aspettando un sì o un esito di un esame, di un concorso, di una proposta, di qualsiasi cosa, può arrivare in questa settimana. È importante che tu ti mostri competente e ispirata, cioè unisci cuore e disciplina, va bene? Ok. L'otto di coppe qua con la temperanza, il rilascio, mi dice che è tempo di lasciare, sempre nella sfera progetti e lavoro, no? Mi dice che è tempo di lasciare un progetto che non funziona più. Anche se hai investito tanto, anche se ti ha dato tanto. Cioè, questa accoppiata mi dice che forse qualcosa è servito a darti tanto fino a questo momento, però non ti serve più a livello lavorativo di progetto, non ti serve più, mi dice, non ti rappresenta più. Non restare lì dove stai per abitudine, ecco, questo ti voglio dire. Perché? Perché un nuovo sentiero ti chiama e il taglio sarà liberatorio qua. Ok. A livello proprio di benessere anche materiale, di economia, qua il paggio di spade da lasciare andare più l'eremita da integrare mi dice che le tue ansie economiche oppure i tuoi dubbi su come muoverti, no, ti stanno generando della confusione. Questa settimana mi dicono non cercare soluzioni affrettate su base mentale, perché l'eremita ti invita a rallentare qua, a riflettere, no? Pianifica con saggezza, non con la fretta della mente. Quindi mi dice in questa settimana potresti tagliare magari delle spese inutili o eliminare il superfluo, ritrovare un po' di sacra sobrietà, mi dicono. E il Papa qua come aiuto invisibile mi dice che potresti ricevere un consiglio anche finanziario saggio, ok? Oppure, soprattutto questo anche credo, che la tua ricchezza non è solo materiale, come vi ho spiegato nel video Abbondanza Proibita, no? Cioè, qua mi dicono, cerca col Papa qui, cerca anche guadagni interiori, investimenti a lungo termine, no? Alleanze solide. E il carro qua, come risultato rispetto all'argomento economia e vita materiale e pratica, mi dice, se stai aspettando, per esempio, di fare un investimento, questa settimana può essere decisiva, ma solo se è in linea con i tuoi valori. Il carro ti dice vai, però con disciplina, con allineamento ai tuoi valori. Per esempio, per alcuni di voi potreste sbloccare dei fondi, ricevere una proposta importante, una risposta, scusami, importante, oppure decidere di mettere in moto un progetto personale indipendente. Questi sono nei risvolti pratici. Adesso l'amore lo andiamo a fare adesso, l'amore insieme. Comunque la stessa generale ci parla già della parte relazionale amorosa, no? Il re di coppe qua con il carro, qua mi dice che c'è un amore maturo qua che vuole manifestarsi nella tua vita e può trattarsi o di un ritorno, qualcuno che ora è pronto ad amare con equilibrio, oppure un nuovo incontro con una persona però che è stabile, che è profonda, che non ama i giochetti, insomma. E poi qua ci sei tu stessa o tu stesso che stai scegliendo di amare in modo consapevole. L'adultità animica, no? Non più dipendente dall'altro. Il 6 di bastoni poi con il Papa qua mi dice che per esempio se sei in coppia può esserci una nuova benedizione per te, un progetto comune oppure un riconoscimento reciproco può avvenire, sì. Se sei single invece potresti attirare una persona che ti riconosce per chi sei veramente. In alcuni casi potrebbe esserci una figura spirituale o un insegnante qua che si trasforma in amore, oppure una connessione profonda, no? Il paggio di spade qui, come da lasciare andare con l'otto di coppe, con l'esposizione lunare, mi dice che stai lasciando una dinamica tossica oppure immatura. Per esempio, forse qualcuno che non ti dava certezze o teneva tutto su un piano mentale o sessuale senza impegno. Ecco, lascialo andare, ti dice qua la luna. La luna qua illumina quello che non può più crescere in questa settimana. E l'eremita con la temperanza mi dice che se sei single da tempo, per esempio, potresti integrare la tua solitudine e sentirti finalmente completa anche senza un'altra persona. Ma proprio da questa completezza arriva qualcuno che ti vede veramente.
Se si incoppia qua, con queste carte qui, serve una svolta, cioè basta compromessi stagnanti, mi dicono. Cioè, se qualcosa va avanti per abitudine, questa settimana è tempo proprio di cambiare, di guarire profondamente la cosa, mi spiego? Quindi, io come ti vedo in questa settimana? Con questo re di coppe, proprio, allora, diciamo la visione sciamanica ti do, no? Questo re di coppe è lo sciamano del cuore, cioè colui che ha attraversato tutte le tempeste, le acque della sua anima, e adesso che fa? Guida senza possedere. Il carro qui è il viaggio dell'anima che ha scelto la sua direzione, che è benedetta dagli spiriti. Il Papa qui è l'amante mistico che dà il consenso invisibile, ti dice vai figlia mia, vai figlio mio, sei pronta. L'eremita qua è il tuo tempio interiore, la tua caverna sacra, l'asso di bastoni è il fuoco della chiamata, no? Il fuoco del Dumo, è un'illuminazione improvvisa, un sogno, una visione, un incontro, anche un gesto. La luna piena ti dice lascia il limbo, scegli e sii fuoco. Allora, questa stessa ti dice non temere di camminare da sola quando devi camminare da sola o da solo, perché la tua anima ha già scelto la direzione. Quindi, siccome la tua anima ha già scelto la direzione, non devi temere niente, niente, niente. Ti faccio delle domande, no, per autoosservazione, puoi scrivermi la risposta giù o lasciarla decantare durante la settimana, scrivertela sul tuo quaderno rituale. Dov'è che stai aspettando qualche cosa che sai che non arriva più? Dov'è? Il tuo cuore lo sa già la risposta. Un'altra domanda, in che modo puoi onorare la tua solitudine come atto d'amore verso di te? Cioè, io quando per esempio mi cucino, eccetera, cioè, io sono felicissima, cioè mi sto onorando. Io, io scelgo, preferisco sempre la solitudine, no? Sto sempre sola, proprio volutamente, anche perché non sto sola, sto con voi. Dice, cioè tu hai una relazione, ho una relazione stabile con me stessa, hai una relazione stabile con, con i miei amori, 68.000 persone. Cioè, mica, quale sola? Che se non stiamo sempre insieme. Dove lo colloco mo una, quell'altro che arriva? Dove lo colloco uno? Mo, così. Cioè, può esserci, è difficile collocarlo sempre. Comunque, è questo il senso, perché quando sei in connessione con l'amante mistico, ma tu godi, quando cucini lo fai per lui, lo fai per te, lo fai per tutti e due, quando mangi sai che sta godendo lui con te, ma è bellissimo, no? Allora, in questa settimana ti dico di riguardarti questo video, soprattutto per quanto riguarda quest'asso di bastoni che arriverà secondo me a metà settimana. Chiediti qual è il fuoco che sta bussando alla tua porta e soprattutto lo sto seguendo quel fuoco. Allora, l'altra domanda a cui mi auguro ci sia una risposta affermativa è: puoi fidarti del tuo cuore anche se non capisci anche se non capisci tutto con la testa? Perché questo è un grande salto. E poi l'ultima domanda ti faccio: chi o cosa nella tua vita rappresenta oggi la figura del Papa, che può essere una guida spirituale, anche una donna, una guida spirituale, una benedizione, un sì spirituale? Chi rappresenta questa tua guida? Perché entra in risonanza con quella cosa, ok? Ok, ragazzi miei ragazzi, penso che abbiamo fatto una bella stesa. Abbiamo fatto una bella stesa per quanto riguarda la situazione generale, adesso passiamo all'amore. Allora, così. Così, così, così e così. Allora, andiamo a fare l'amore e ci mettiamo queste.
Allora, lettura sull'amore, sia che tu abbia qualcuno, sia che non ci sia nessuno, andiamo a fare questa lettura. Cosa accadrà nell'amore in questa settimana per te? Allora, l'energia tua attuale in amore, l'energia tua attuale. Il tuo pensiero che influenza la tua vita amorosa. Qual è il tuo desiderio profondo? Cosa blocca o va lasciato andare in amore? Cosa blocca l'amore o cosa va lasciato andare in amore? Adesso vediamo l'energia che ti arriva incontro, no? Chi arriva in questa settimana da te? Oppure come si muove nei tuoi confronti la persona che hai nel cuore? Vediamo. Come sarà l'incontro con l'altro? C'è lo scambio, l'insegnamento. E qual è il potenziale compimento amoroso, cioè l'intreccio, no? Tra la tua energia, quella dell'altro e anche con la stessa generale. Allora, anche qui soffiamoci un po', così, con un bel respiro profondo. E partiamo. Cosa accadrà nell'amore per te? Allora, energia attuale tua in amore. 8 di bastoni, accipicchia, movimento, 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 veloce. Allora, questa settimana l'energia amorosa per te è in movimento veloce, quindi messaggi, rivelazioni, sincronicità, molto molto veloce. Cioè, c'è una sorta qua di urgenza dell'anima di comunicare, di liberarsi, di dichiarare, no? Per chi è single, questa carta rappresenta degli incontri improvvisi, colpi di fulmine, oppure delle intuizioni su chi ti sta cercando. Va bene? Per chi è in coppia, invece, questa carta sono dei dialoghi che sono più sinceri, va bene? L'energia fluisce, dialoghi più sinceri. Per chi invece ha qualcuno nel cuore, ma magari non è ancora ricambiato, ok? Ti dico che può arrivare un contatto da questa persona e sarà un contatto rivelatore. Rivelatore. Questa energia corrisponde molto al carro della stessa generale, no? Dice che l'amore non aspetta più, cioè vuole andare avanti, non importa se sei da solo o accompagnato, l'amore vuole farti sperimentare, qua mi dice. Sì. Vediamo qual è il pensiero che influenza la tua vita amorosa. 2 di spade. C'è un conflitto interiore qua che blocca la scelta. Allora, per chi è single, non sai se aprirti davvero o continuare a proteggerti. Ok. Per chi è in coppia, forse stai evitando di vedere qualcosa. Per chi invece ha qualcuno nel cuore, la persona che hai nel cuore può essere un po' ambivalente nei tuoi confronti, oppure sei tu che temi il rifiuto o la delusione. Qual è la lampadina che ti dà questa carta? È tempo di smettere di trattenere il cuore per paura di sentire troppo. Ok? Che cos'è che vuoi davvero? Il desiderio profondo del tuo cuore qual è? È il paggio di bastoni qua, cioè il tuo cuore desidera una passione nuova, giocosa, ispirata, però anche autentica, eh? Ricordiamo che c'è il re di coppe qua. Cioè non ti accontenti più di legami tiepidi o di compromessi emotivi, perché tu hai voglia qua di sentire il fuoco scorrere nelle vene, però non di bruciare nel caos, cioè vuoi ardere di verità, mi dice. E questo si intreccia moltissimo con l'asso di bastoni della stessa generale, che mi dice che c'è voglia qua di fiamma spirituale. L'amore
L'amore che stai cercando è soprattutto una chiamata dell'anima, questo ardere, questo fuoco, il fuoco del Dumo, no? Sentire il fuoco scorrere nelle vene, è proprio l'energia amorosa che si accende, che vuole portarti in un altro luogo inesplorato di te, che tu puoi vedere con l'eremita. Dove sta? Eccolo. Ma continuiamo. Cosa blocca o va lasciato andare? 7 di denari, hai aspettato troppo. Hai seminato, hai dato, hai creduto, però con questa carta qua è come se si rischiasse di restare in attesa di qualcosa che non cresce più. Stare appesi, no? Quel stare appesi qua è un po' 8 di coppe, temperanza, quello che ti ho detto prima. Per esempio, per chi è single, questa carta mi dice: lasciati alle spalle l'illusione che tutto si debba manifestare perfettamente come la tua mente razionale ti vuole far credere. Per chi è in coppia è come se la relazione, forse una relazione stabile, però è stagnante, mi dicono, e richiede un nuovo linguaggio che verrà stimolato in questa settimana. Perché una persona nel cuore sta aspettando, ok? Chiediti questa cosa con questa carta in questa posizione. È amore? O è solo attaccamento all'idea di amore? Perché con l'otto di coppe qua, l'esposizione lunare della luna piena ti dice che qualcosa va lasciato andare con onore e coraggio, per chi sta appeso. Ok? Perché ci sono incontri nuovi qua e tu hai voglia di questa cosa. Vediamo l'energia che arriva a te in questa settimana. Chi arriva o come si muove chi è nel tuo cuore. Paggio di spade. E questo è il paggio di spade della stesa generale. Questa è un'energia giovane, però instabile. È molto mentale e priva di emotività. Cioè, chi arriva o chi hai nel cuore, qua io vedo una persona curiosa che ti osserva, ti spia, no? Magari ti cerca, però non si espone del tutto. Anche con incontri nuovi, no? Non si espone del tutto. C'è un interesse reale, sì, qua c'è una donna che studia, no? Si studia, ci si studia, però è come se questa persona fosse bloccata un po' da paure, un po' da razionalità o eccessivo controllo mentale. Per esempio, se sei single potresti incontrare qualcuno, me lo diceva già qua, l'energia è veloce, che si può dimostrare però un po' distante oppure ipercritico, ok? Sì, se sei in coppia qualcuno potrebbe criticarti un po', stimolare quella tua parte lì. Sì. Questa carta ti dice una cosa: non rincorrere chi ti studia, non rincorrere chi ti studia, mm? Ma cerca la connessione un po' più fatta di fatti, insomma. Ok. Vediamo com'è l'incontro, l'energia con l'altro, no? Bellissimo. Qua c'è un asso di denari, eh? Allora, questo è il seme del nuovo amore concreto, un amore qua che può radicarsi veramente nella materia, che può nascere lentamente ma con un potenziale reale. Per esempio, per chi ha già un legame, qua può essere proprio un nuovo inizio su basi più mature. Per chi è single, qua mi dice che può arrivare una persona diversa da ciò che pensi. Ecco perché si studiano, no? Diversa da ciò che pensi, da ciò che ti aspetti, però con questa persona puoi costruire, ok? Invece, per chi ha qualcuno nel cuore, qua mi dicono che può esserci un'occasione di incontro in questa settimana, però solo se entrambi siete disposti a partire da zero, da qui ed ora, proprio passato alle spalle. Solo a questa condizione mi dicono, per chi ha qualcuno nel cuore. E questo asso di denari si intreccia qua con il re di coppe e il papa, no? Cioè un amore maturo, un amore che benedice, un amore che guida e non possiede, no? Sì. Ok, un amore maturo, bello.
Vediamo qual è il risultato a livello amoroso di questa settimana, il potenziale compimento. Un'altra volta l'eremita, eremita, eremita, e in questa posizione l'eremita con quello che ci hanno detto è stupendo, perché te lo dico. Qua l'eremita non è solitudine, perché qua c'è un incontro concreto che si può mettere su basi solide. L'eremita in questa posizione è integrazione del sé, cioè questa settimana l'amore ti porta a ritrovarti indipendentemente dall'altro, cioè l'autonomia emotiva, a capire anche che non sei vuota o vuoto senza l'amore dell'altro, ma sei tu amore che cammina. Cioè il rapporto tra due persone è integre qua, che vedono le loro solitudini come beatitudini e allora si condividono la propria interezza, non il bisogno l'uno dell'altro. Allora, per esempio, chi è in coppia, potete qui riscoprire la bellezza della presenza interiore e portarla nel rapporto. Chi è single qua scopre che non serve cercare, perché l'altro arriva quando sei piena della tua luce e lo vedrai. Un apostrofo importante per chi ha qualcuno nel cuore che però sta appeso o comunque sia qualcuno nel cuore. Molti di voi che hanno qualcuno nel cuore stanno un po' appesi, sospesi un po' nel tempo, comprenderete che forse quel legame serve più per la crescita vostra di entrambi che per l'unione. Sì. Allora ti faccio una domanda sull'amore. Puoi scrivermelo sotto o sul tuo quaderno rituale. Stai cercando l'amore per evitare la tua solitudine? O stai imparando anche ad amare la tua solitudine perché sai che da lì nasce il vero amore? Ripeto, 2 volte l'eremita, la carta del maestro, no? Stai cercando l'amore per evitare la tua solitudine? O stai imparando ad amare anche la tua solitudine perché sai che da lì nasce il tuo vero amore? Molto forte, molto forte. Ok, adesso andiamo a mettere i miei potenti oracoli lui-lei sulla concretizzazione di questo aspetto, di questo incontro in questa settimana. Cosa ti dirà questa persona? Per tutte le ragazze nuove li potete trovare sotto l'info box in descrizione. Cosa ti dice questa persona o questo incontro che farai? Passione pura qua, te l'ho detto, il tuo cuore cerca questo, qua c'è l'asso di bastoni. Se per baciarti dovessi poi andare all'inferno lo farei. Così potrò poi vantarmi con i diavoli di aver visto il paradiso senza mai entrarci. Bellissimo, passione, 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 grande passione, che però ha delle basi, Ha delle basi, sì. Bellissimo, cos'altro? Mi hai strappato il cuore, qua ci sono incontri fulminei, colpi di fulmine. Mi hai strappato il cuore, cos'altro? Voglio fare l'amore con te, guardate quanto fuoco, quanta passione. E ci sono dei bellissimi incontri in questa settimana, Dei bellissimi incontri. Cioè a volte basta mettere solo i miei oracoli sull'amore. Però se non mettessimo i tarocchi, queste dinamiche, no? Che cosa c'è dietro la dinamica magari di chi osserva o di chi critica, no? Non lo sapremo mai se non metteremo i tarocchi, se non mettessimo i tarocchi. Oh, per carità, se mettessimo tutti i miei oracoli si saprebbe lo stesso. Però è bello fare queste combo, ecco.
Vediamo cosa ti dicono questi oracoli adesso, a livello totale, generale. Il cancello più lontano, un audace passo avanti. Dimmi se non è il succo di tutto quello che ti ho detto anche prima con il carro. Un audace passo avanti, basta aspettare, basta rimandare, basta stare appesi. Questa è la settimana in cui farai un audace passo avanti, perché? Perché sei nell'adultità animica. Non ascolti la mente che ti tiene nello stato di vittima e anche incosciente, no? Bambino nel senso infantile del termine, non nel senso più aulico del termine. Questa è la settimana dell'audace passo avanti. 55, grande cambiamento. Una rivelazione avrai, il sentiero non segnato, percorrerai. Allora, questo è un po' il succo di quello che ti ho detto, della domanda che ti ho fatto prima. Hai il coraggio di sentire il cuore senza che la mente sa dove stai andando? O una cosa del genere ti ho detto prima, no? Vai dove non sai, ma hai la maturità per andare. Avrai delle rivelazioni o una rivelazione in questo sentiero che non era previsto, non era segnato in questa settimana. Cos'altro? La ragazza radice, il sé rinnegato. Questa è la bambina interiore. Il sé rinnegato. Ci sarà una grande guarigione in questa settimana, perché tu diventi madre o padre della tua bambina, o diventi proprio madre del tuo bambino, sia che tu sia uomo o donna, no? Diventi madre della tua bambina o del tuo bambino. E infatti è la bambina impaurita, il bambino impaurito, no? Che controlla, che spia, che fa. Quando invece ascolti solo la saggezza del cuore come archetipo del Re di Coppe, tu prendi la bambina in braccio e vai. C'è una grande guarigione in questa settimana. Bellissimo. Ragazzi miei ragazzi, non aggiungo altro, va bene? Mi raccomando, praticate e portate avanti i vostri sogni in questa settimana e realizzate i vostri obiettivi. Che sia prima di tutto la realizzazione del sé. Perché da lì, come ci insegna l'eremita ripetuto 2 volte, arriva tutto. Dalla pienezza del sé, dall'abbondanza del sé arriva tutto. Quello che la bambina o il bambino non ha creduto, perché ci hanno educastrato a credere, vabbè, lo sappiamo bene. Quindi ragazze mie ragazzi, vi faccio un grandissimo in bocca al lupo, ti abbraccio forte, noi ci vediamo prestissimo e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua!